È una sindrome che sempre più spesso viene rilevata anche negli accessi al pronto soccorso e consiste in uno scuotimento ripetuto di un bambino che generalmente ha meno di un anno. Questo provoca dei sintomi di tipo neurologico, ma ahimè in alcuni casi anche fatali, addirittura il coma o la morte di questi bambini. Negli ultimi tempi la sindrome del bimbo scosso è emersa e se ne parla. Gli accessi in pronto soccorso pediatrico sono aumentati e dunque c'è una maggiore consapevolezza. Forse però ancora pochi sanno i gravi effetti che può avere sui neonati. Nei casi non estremi possono esserci anche nessun danno sul neonato, però attenzione perché noi sappiamo bene che quei piccoli, chiamiamoli maltrattamenti, possono ripercuotersi a livello più affettivo, più profondo, come dei piccoli traumi, in cui il neonato non si sente accudito propriamente, non ha quelle maternage che è necessario invece per lo sviluppo affettivo, fisico e relazionale. L'appello che va fatto è nei confronti delle famiglie che sono a fianco e devono sostenere le mamme nel delicato periodo che segue il parto. Soprattutto i partner, ma sappiamo che a volte i partner hanno un occhio un po' troppo benevolo, quindi anche gli amici, le persone vicine, i parenti, insomma, porre un po' l'attenzione sul benessere della mamma, perché la mamma per un neonato è tutto il mondo.